Vado, vado da volo a volo, che cosa c'è? Cosa c'è? Cosa c'è? Vado, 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 saliva a te, vado, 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 sono un guerriero, basta, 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 su una terrazza, che cosa c'è? Cosa c'è? Cosa c'è? Vado, vado, vado da capogiro, vado, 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 da respiro, vado, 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 v Buongiorno Auguri Guardate Guardate Grande Lisette Con Sant'Elle Chi passa? Adesso è domani Guardate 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 Valetette Valetette con te le gioie e il culore e lo stesso sapore con te. E vorrei soltanto che la notte ora velocemente andasse, e tutto ciò che hai di me di colpo non tornasse. E voglio amore e tutte le attenzioni che sai dare, e voglio differenza, se mai vi vorrai finire. Allora, in all my life, can't get through love and sacrifice. Infinity che raccoglie, so che she wear, a little bit heavy, with a little bit of pain. I can't see what... This is the hardest story that I've ever told. I hope it over glory, happy endings, come forever more. Grazie a tutti.